buongiorno oggi buongiorno buongiorno un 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 cazzo davvero oggi una brutta sconfitta non parla più per fortuna bella giornata 25 grai ultimo giorno partito un po così oh guarda un po di qui tagliatelli vino rosso e monta di qui e poi a parigi e la dentiera quella faticata guarda che io già ho pranzato e sto per uscire però tu te ne hai da schifare te stai a buffare come un toro schifetene e gli amici non le invite e te strozze tutto per te chi è chi appa questo e vuoi uno lulu e vi tra sul culo ciao io sto bevendo un cocktail tu sei più antico del bastone di Moser tu montati qui e va a parigi dice che se astemio che tu non bevi aveva imbriacato anche coi cocktail schifatevene perché dagli amici ne invitate ve strozzate tutto per voi eh schifatevene bene eh piate su questo e gite a parigi anche voi ciao ciao comprati a rapao miau ecco il gelataio dai faccia in cono via faccia in cono abbiamo anche lo sapete fare questo? ma che cazzo come il papà scusate no no prossima volta mi riaffitta un appartamento di lì voglio lì lì ah così rompe il cavolo in solare che spettato ti svegli fai il bagno che spettato guarda guarda ordina la fonduta a ibiza e vai vietato ma che è? ma non stiamo a cannazei ma pensiamo fosse di cioccolato la fonduta incredibile oh la la iii oh la la iii oh ahidi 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 ah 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 si dice la cucchiara come dice nonno faustino uguale cucchiara cucchiara la cucchiara comunque dai sono ragazzo in gambas ragazzo in gambas i nodi tornano al peccine possono anche scrivere non ho bisogno di fare questi gatti è formidabile eccola guardate che bello bellissimo allora allora quello si lascia la fetta di prosciutto non poteva mancare la cena è iniziata da pochi minuti ed è subito macchia di pomodoro mamma mia ragazzi cioè non ce la fono sporcammi mannaggia pensava di essere a curma ieri guarda che ne sta bombaita eh ho un caldo eh ho un caldo non sta bombaita eh io sbaglio tutto nella vita mia no vabbè con lì così